Salve bella gente, qui Gabby e benvenuti ad un nuovo episodio di The Escapist Un'altra volta ero in mezzo alla giungla così, mi hanno preso, catturato, ero sporco di fango e mi hanno mandato a San Pancho E ho il mal di Pancho a rimanere qui, perché è la più dura, come la pietra questa prigione E' chiuso, claustrofobica, è così cattiva che perfino le persone dentro sono violente e arrabbiate e represse Addirittura le guardie non vogliono entrare, ma Black Death è qui Siamo qui, siamo dentro di nuovo e dobbiamo trovare una via di fuga Ecco, l'ha già la chiamata, ok, ma noi sappiamo come va la chiamata Prima bisogna chiamare i nostri oggetti, vediamo, allora i miei compagni, vabbè una combat shield me la prendo Soltanto per armarmi un attimino, swag di pre, vediamo cosa ha il mattacchione Ah, dei legnetti, si tratta troppo bene ragazzo, questo legnetto me lo prendo io, perché vanno solo a me Gli altri, non fugo, due legnetti, va bene, allora adesso sapete cosa faccio? Mi crafto subito il supporto, me lo metto qui Esco e vado un attimo a vedere cosa hanno da dire i nostri amici Vi picchieremo, vi pisteremo, vi taglieremo i denti Queste guardie, proprio ottimismo C'è l'ottimismo dentro questa prigione, vediamo già chi mi odia Blu ispido, mamma mia lo prendo per il pizzetto lo tiro Quel blu geppetto, dai, questa volta leghiamoci con geppetto, c'è anche old saggio Allora, I suspect there is recent hit on me is coming from pelato brutto, pelato brutto Brutto cattivo, vuole fare male a geppetto, devo dargli una lezione Non preoccupatevi, geppetto, noi siamo alleati, siamo nella stessa barca Siamo chiusi a San Pancho, nella stessa prigione Ok, almeno qua però il cibo è leggermente migliore di quello della giungla E vabbè, Giovannino ha problemi, anche lui Giovannino, se lo becco quel Giovannino Vediamo qua cosa c'è Ah, benissimo, benissimo Forchette, cucchiai, tutto ciò che Gabby desidera E sapete, ditemi che sono abbastanza intelligente per farmi questo Ok, già più armati, chi vuole la combat Quindi questa qua la metto il pettine Io lo metto qua dentro Magari uno lo usa come forchetta per sbaglio Povero, poverino, pelato brutto L'ho lanciato via Eh, io devo stare con i miei amici neri Ok, allora, ci servirà tanto scotch Penso qui dentro Perchè dobbiamo farci delle forbici So che in questa prigione c'è una recinzione elettrica ovunque Dobbiamo capire dov'è il generatore Quindi dovrò anche cercarlo adesso Uscirà e vediamo Allora, il mio lavoro Mamma mia, lo hanno capito Ma guardate cosa mi danno Lo spazzino o colui che spulisce l'erbaccio Vediamo subito Mi sa che Oh, le erisse Avevano detto che era una prigione aggressiva Ma già il primo giorno così Davanti a me Aiuto, guardie, erisse Ma vedete, le guardie non arrivano Perchè hanno troppa paura Un burrito È la prigione messicana E una pala Ok, pala e burrito Mamma mia Mentre scavo ho anche l'energia da riprendere col burrito Perfetto Allora, là c'è una cassa Ottimo Potrei rubare il lavoro di Giovannino Lui non può fare il sarto Ritornerei a fare il sarto ancora una volta Un pochettino mi manca Quel lavoro Non troppo Ma leggermente mi manca un pochettino Quindi forse dovremmo tornare a fare il sarto Perchè là ho visto una cesta che mi interessa Ma non possiamo entrarci Senza ovviamente avere la chiave verde Forse Giovannino Avrà un piccolo incidente sul lavoro Facciamo un incidente a Giovannino Perchè non se lo merita Allora, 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 allora Dai l'erbaccia però qua Sempre lo stesso Ti avevo già tolto e sei ricresciuta Guarda Compare, ricompare Era a sinistra Era a destra Cioè a destra è venuta adesso Comunque ho finito velocissima Il bello di questa prigione è che si Oh! Oh! Che è stato? Che mi ha pestato? No, no, non ci credo Un traditore geppetto Geppetto mi ha tradito Mi ha fregato l'arma Ma ce l'ho... Chi è stato? Non so neanche chi è stato Geppetto si è stato tu Verga Chi è stato? Perchè ce ne sono tre Magari Old Saggio che si vendica Perchè non l'ho portato con me Nella vecchia prigione Ah! Dai azziz Dai azziz Ma perchè azziz? Azziz a Begu È stato I vecchietti Sono vecchie di crepiti Ma pestano con il loro bastone Da passeggio Che è un piacere Ma mia sapete una cosa Con le forchette adesso Scavo qui Giovannino Sentirà tipo Una forchetta Che pian pianino Sempre di più Sempre di più Fino a che non gli sfondo Il mure Giovannino Scusami Giovannino Che è uscito così Mi ha spaventato Proprio nell'animo Per quello dopo Dovrò prendere lo scotch Per fare un poster E metterlo qui Molto probabilmente Questa è la tecnica Ok dai Ragazzi andiamo Agli esercizi Prima che sia troppo tardi Dai dimmi che durano un po' Dimmi che durano un po' Sì! Ok Sono arrivato in tempo Guardate Il salto della corda Ritorno A quando ero un bambino Salto il pranzo Salto la corda Salto tutto Salterò anche le mura Della prigione Con questo allenamento Della sabbia Cosa ci fa della sabbia In mezzo a quella fronte Spessa non lo so Perché qua siamo nel deserto Ora ho capito Perché siamo a San Pancho Ci troviamo in Messico È il Messico Ombra ragazzi E la camisa nera Adesso vediamo Se riusciamo a buttare Giù il muro Con quest'ultima forchetta Io ho i miei dubbi Niente Siamo riusciti A buttarlo tipo Al 15% Non ce l'abbiamo fatta Dobbiamo aspettare Forse domani Per buttare giù il muro Nelle stanze nostre Non ci sono Praticamente Le telecamere Quindi possiamo derubare Allora Adesso vado in giro Dobbiamo cercare sempre Oggetti utili Peperoncino E una forchetta Ne abbiamo trovato un'altra Perfetto Abbiamo trovato un'altra forchetta Nella chest Cioè Tutti sono così Sospettosi Controllano Abbiamo fatto il piano ragazzi Abbiamo ritrovato un'arma Abbiamo una lima Il problema è Dove nascondere questi oggetti Di certo Non posso nasconderli Nella mia chest Perché Se mi chiamano Sono finito Mi prendono tutto E mi legano E mi buttano In quell'isolamento Io odio essere solo Povero giovannino E poi se succede qualcosa Tutta la colpa Andrà su giovannino Saggio Ah no È old saggio O la pala Prima dovevo rosicare di più Perché avevo perso la pala Perfetto L'abbiamo ritrovata Peperoncino Peperoncino in cambio di pala Peperoncino in cambio di pala Piccante questo ragazzo Adesso vedremo tipo Old saggio Che sputa fiamme Come un drago Dopo Incendierà le persone In combattimento Sarà quello su attacco Mi scusi Mi scusi Mi scusi Mi scusi Mi scusi Mi scusi Anche io ho una vita Ops Vediamo se mi becchi qui Giro della colonna È sparito Prendiamoci cura Del nostro giardino Di sabbia Le nostre Erbacce Mi chiamano Gabi Tagliaci Tagliaci Gabi Gabi è qui pronto A tagliarvi Erbacce Voi siete Mia amiche Allora Erbacce Suggeritemi Qual è la via di fuga Perfetta Qual è Beh io forse l'ho già capita È molto semplice Questa prigione Forse è anche più semplice Della giuga Non mi fermerà San Pancho Ci siamo allenati Le vecchie prigioni Erano soltanto Un allenamento Per questa Per arrivare Vivi e vegeti E forse anche Un po' vegetali Ho trovato anche una foil Sto guardando un po' Nelle ceste Adesso in giro Dobbiamo guardare sopra e sotto Perché ne ho viste delle altre Abbiamo di nuovo Un accendino Forse adesso butto via il cucchiaio Non ci serve Merda Sono già le 21 È passato il tempo Delle mele Raffreddiamoci La testa La testa Sono agitato Vediamo Diamo un'occhiata anche fuori Allora Recinzione Sicuramente elettrica Da 4000 volt Poi qui dentro Sabbia E soltanto sabbia Beh forse andremo un po' Meglio a scavare con la palla In tutta questa sabbia Devo controllare Come va il mercato Se c'è qualcuno che vende Magari cose a basso prezzo Dobbiamo farci amici tutti Ah un'altra cosa Che dovrei controllare È se c'è Un condotto Di ventilazione Nella mia cesta Sì nella mia cesta Dentro la mia cesta Un condotto Ma nella mia stanza E vediamo No Ragazzi Niente di niente Nessun condotto Per noi E neanche poster Questa giornata Finisce così Ce la facciamo bastare così Senza aver fatto Ben che minimo niente Ma il primo giorno È sempre il giorno Dello sbirciare E ne scoprire I suoi punti deboli I suoi segreti Più oscuri E penso che Abbiamo fatto un piccolo passo Abbiamo visto che c'è Forse una via Perché vedete È tutto chiuso Qua c'è una chiave Porco cane ragazzi Sto con le mani Non posso toccare Vedete Chiave rossa per andare di qua Sicuramente il generatore Sarà da queste parti Quindi penso che dobbiamo Farci una chiave rossa Più avanti Dovremmo farcela assolutamente Adesso però Devo Non devo rischiare Di rimanere chiuso fuori Appena in tempo Sono qua Sono in cella Ma sapete Io butto la mia scopa E tiro l'acqua E intaso tutto Quella scopa Tipo che esce Dal water Va bene Come piace a me Dormo Nuova giornata Nuove avventure Non è affatto male L'inventario Che siamo riusciti ad ottenere Adesso aspettiamo Scocciare Devo prendere lo scotch Assolutamente no Cavolo Questo scotch Non me lo vuole dare Un'anima viva Perché non è possibile Tutti questi bravi ragazzi Che però bravi Non sono Sono avanzi di galera Ma questo cibo Vi fa venire Il mal di pancio Proprio Sapete però C'è un vantaggio Questo sarà il lavoro Più schifoso E inutile del mondo Il più antisociale Quando andrò in paradiso San Pietro mi chiederà Cosa hai fatto Nella tua vita E io gli dirò San Pietro Io ho levato erbacce E lui boom Apri una botola E mi butta giù Nell'inferno Perché Questo lavoro Non è utile Alla società Non è utile a niente Anzi addirittura Fai male alle povere Erbacce Che tentano di vivere Però Questo lavoro Ha il suo punto forte Intrinseco E il suo punto forte È che Levando erbacce Soprattutto in una prigione Così piccola Perché vedete Molto compatta Finisco subito il lavoro E ho notato Che in questa prigione Non c'è il tempo libero E quindi Il mio tempo libero Me lo creo così Finendo il mio lavoro Alla velocità della luce Questa è una prigione Dove si cerca E chi cerca Prima o poi Trova Lo dice il detto Piano Sano Ma lontano Geppetto Tu non hai visto niente Mi raccomando Non dirlo a Pinocchio Quello che sto facendo Un sombrero Ma qua veramente Ragazzi Ho bisogno di una siesta Eh No mi hanno beccato Mi hanno beccato Tartaruga Ma sei molto più veloce Tu Non dovrei Che cosa ha fatto Una tartaruga Più veloce Che ho mai visto Io quella Mi ha attaccato proprio Ah tartaruga Mi fanno troppa paura La gente tipo vecchia I vecchietti qua Sono proprio Si sentono giovanissimi Gabi che pare Saremo tutti noi vecchietti Oltre saggio Devo immaginarmi una faccia Sì Ah sì Più di pai Tu mi hai rubato il successo Vedete Ho la giusta motivazione Così a pestare Un cuscinetto rosso Troviamolo Troviamolo Questo scotch Scotch Mi scotch Mi scotch A non trovare lo scotch Ah ma c'è il periodo libero Allora E allora Troppo facile Oh mamma mia Hanno pestato un altro Un'altra pala Mia subito Ragazzi ci troviamo con due pali Vi rendete conto Abbiamo tutto Possiamo scappare Veloce Sì Solo un poster E uno scotch E sembra che proprio Il gioco Gli abbia banditi E una giornata è passata Senza che io abbia Concluso niente Senti il mio grido Guarda Senti Vai a quel Paese Pure la scorta E il presidente E il preside Personaggio Più schifoso E la prigione E un verme Vicido Sarebbe troppo bello Pestarlo Ma sapete L'unica persona Che non si può pestare Qui dentro E' Warden E' troppo in alto Ma forse all'ultima prigione Gli daremo una lezione La cosa bella E' comunque Dimostrargli Che io potrò Sempre sfuggire Non importa In quale prigione Mi butti dentro Io potrò sempre Scappare Petta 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 Uno mi vendeva La magazine Vecchio saggio Guardalo Sempre con I magazine Sporcaccione Di un saggio Con i suoi poster Di donine costume Bikini miss Prigione 2016 Niente ragazzi Dormiamo ancora una volta Vediamo se questa prossima giornata Sarà la giornata Speciale Proprio Per noi E se non lo è Finchè non abbiamo gli ingredienti Non possiamo uscire di qui Tiro sul morale A tutte le persone Che ho intorno Chi si unisce Fa la forza L'unione Fa la forza E poi scappo da solo Io tento Perché sapete Se loro Sì Gioia e tripugno Gioia e tripugno Abbiamo lo scotch Adesso non posso andare avanti A derbacce Tutta la vita Devo salire di livello Si ritorna a fare il sarto Come fanno questi prigionieri Senza le mutande firmate Devo tornare La moda Bisogno di me E io ho bisogno Della moda Per scappare E quindi Adesso lo facciamo Ok Ok Dov'è il lavoro Aspetta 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 Geppettino Geppetto Geppetto Allora fatemi vedere Devo tenerlo a bada Devo tenerlo a bada Dov'è Giovannino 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 no È entrato Vabbè intanto facciamo lavoro Quello solito Perché Giovannino Non ha fatto in tempo A fargli perdere il lavoro Ma porco cane Giovannino Che velocità Quel Giovannino E non pensavo Che fosse nero Giovannino Mi ha confuso Pensavo fosse bianco E invece ho scoperto Che Giovannino Un nome così italiano In realtà è un portoricano Non so Uno dei Della Della Ecuador Lo capite voi Giovannino Vieni fuori Ti chiama lo stilista C'è Giorgio Gabbiano Qua Giorgio Gabbiano Che ti vuole Far entrare nel mondo Della moda Insegnarti la vera sartoria Giovannino no Giovannino Direi che è meglio aspettare Meglio fargli perdere il lavoro Il giorno dopo In questo modo Abbatteremo l'altro muro Sarà molto più facile Prenderemo ciò Che c'è nella cesta E magari vediamo Se riusciamo a scavare Voglio vedere Cosa c'è da quella parte Un'altra cosa Sarebbe scappare Con il camion Ma non penso sia possibile Non so che razza di lavoro Sia quello Dello scarica merci Se possiamo tipo Fingerci camionista Ma va bene ragazzi Io penso che sia tutto Per questo Primo episodio Di The Escapist Se avete consigli Ovviamente Scrivetevi qui sotto Nei commenti Che mi fate un piacere enorme E mi aiutate tantissimo Ovviamente anche altre idee Se avete un altro piano magnifico Tu intanto levati Che qua la corda è solo mia È il mio spazio qui Aspetto i vostri consigli Spero che questo episodio Vi sia piaciuto E noi Ci vediamo al prossimo Ciao ragazzi Questa musica che mi rilassa Dopo perché ci sono Questa è una volta buona Me lo sento Me lo sento Me lo Ve lo E lo Lo失ico Vieni qua Grazie a tutti.